quanto tempo ancora vuoi aspettare? Guarda che t'ha fatta che non l'ha. S'ha pigliato cuore e l'anima perché? Sono nato ai quartieri spagnoli, esattamente in un posto molto famoso. Hanno scritto pure che hanno una canzone indelebile, O Conte di Mola. Quindi sono nato con De Mola, metà coppa chiogli. Sono nato e ho avuto la giovinezza tranquilla, con mio padre e 7 fratelli. Purtroppo mia mamma è morta giovane, non l'ho conosciuta, però ho avuto una giovinezza, una fanciullezza buona, tranquilla. La passione per la musica è nata grazie a Gino Maringola, l'indimenticabile Gino Maringola, uno delle spalle importanti di Edoardo De Filippo. Cara madre, che il Signore ti deve fare vivere 100 anni, assieme a papà, a Ninuccia, a Nicolino e a me. Cara madre. Un momento. Cara madre. Un momento. Ma vai avanti, vai avanti. No, un momento. Devo chiarire prima una cosa. Io ho capito la cosa che vuoi chiarire, ma è meglio che andiamo avanti. No, è meglio che chiariamo prima la cosa. Perché non mi mise pure a me nella famiglia? Secondo te io non esisto? Pasqua, abbozza. Ma che già abbuzzare? Non voglio abbuzzare, hai capito? Io sono così e mi ha da mettere pure a me. No, ma zio Pasquale, non posso. E perché non puoi? Mamma mia, non c'è spazio, lo vedi? Che già fa? Non c'è spazio. Tu tieni un foglio di carta in mano che mi pare una siloca, non c'è lo spazio. Mi ha mettere pure a me nella nota della salute. Voglio, mettimi pure a me perché sennò stasera c'è un dussacammo Natale. Tu a capa mia non la conosci, Sangrampino mi fai a ricordare i specie antico. Mettimi in nota perché sennò ti appizza la forchetta in capo, voi. Che abitava al Conte di Mola, di fronte dove stavo io con mio padre e i miei fratelli. E lui disse vicino a mio padre: guarda che tuo figlio è molto bravo a scrivere le poesie, seguilo e fallo iscrivere alla SIAE, perché non era iscritto nemmeno alla SIAE. Ed è iniziata così la storia. Poi, essendo io dei quartieri spagnoli, facevo, come si dice a Napoli, casa e puteca. Scendevo le scale dell'Agusteo e mi trovavo alla galleria. E ho fatto questo per 20 anni, poi dove ci incontravamo tutti quanti, autori, arrangiatori, musicisti, cantanti, e ho avuto la fortuna di conoscere, diciamo, personaggi che hanno fatto la storia indelebile di Napoli. Il primo brano che ho scritto l'ho scritto che era edito dalla Zeus e lo cantò Patrizio, e poi lo stesso brano lo scrissi sempre per un cugino di Patrizio che era Ciro Varriale, mi ricordo ancora il nome, che adesso Ciro penso che non canta più. Poi ci fu l'incontro con Gigi D'Alessio, dove abbiamo fatto un binomio, io con i testi e lui con le musiche e gli arrangiamenti, per 5 anni, e ci siamo divertiti, abbiamo creato tante situazioni, da Rendano, Franco Ricciardi, e veramente ci siamo divertiti. Si ma sono innamorate che tu li una tua storia, nasconduta rega, chi sto cuore fa, che non mi meritava, non te ne portate, forse ti piaceva, e ma tu sei nato, non mi ha rubato, araba che la parte, va tu che... Il primo brano a coppia che ho scritto è un brano che purtroppo non esiste su YouTube, non l'abbiamo trovato perché è molti anni fa, era Gigi D'Alessio con Antonella Strato.
Era un brano quando Gigi faceva ancora gli arrangiamenti, era l'arrangiatore. E non l'ho mai trovato sto brano purtroppo. C'ho il vinile a casa dove si sta questa canzone a coppia. E poi mi proposero tramite Carmine Tammori alla Zeus di fare il primo brano a coppia per Rosy Viola e Antonio Bonomo, Nata Storie. Stiamo parlando del 1988. Svegliarsi senza te, non sai che male fa, come te voglia ma non te posso avere, c'è lui prima di me, ma che te ne avrei, se io bene meno trovo un braccio a me. E non parla così, perché non può capire. Non manca forza dopo dell'assa. Moresse senza me, mai muore senza te. Sto mezzo fuoco per st'amore. E che stai nata notte che m'addormo senza te. E poi tu sto telefono se no mi fai morire. Lo sai che sto buono solamente in braccio a te, tu lo sai. Giù alla Master Sound di via Augusto Visco registrammo sto disco e questo brano andò fortissimo. Poi negli anni seguenti continuai la collaborazione sempre con Carmine Tammaro e Rosy Viola come artista e cantò tanti brani a coppia con Mauro Nardi. Io vivere senza truma come fosse mugliere te. Io chi so se non riesco a dormire quando voglio desidera. Io so vivo soltanto con te in testa di me vive. Tutto riesce all'inferno perché solo tu mi voglio bene. Con Franco Moreno. Solo se ci penso già so pazzo e gelosia. Non la macchina resta amore non peccato. È un'ipocrisia se noi non ci vedremo più. Non ci posso fare, pure se do giuro. No ti prego lascia stare, io non so sicura. Noi morimmo insieme, si può male rindobbare. E non ci facciamo a ci scordare. La città di Napoli è cambiata perché non è più come prima. Io mi ricordo che scendevamo dai quartieri, andavamo a Piazza Municipio, se non addirittura in Galleria Umberto a giocare a pallone. Oggi non si potrebbe proprio fare. Le strade erano aperte, via Roma si camminava con le macchine. C'era più libertà, magari incontrollata, ma più libertà. Diciamo che ci batteva più il cuore. Con me tu essere un creatore che pazziamo insieme a me. E se voglio so che sono pronto a ti aiutare. Ma te una casa come tardi e poi abbraccio da mamma all'univers prima che si va a toccare. Mi serve non è più tempo con... La canzone napoletana è del mondo, non solo dei napoletani, perché la canzone napoletana è come gli angeli, non ha sesso, è universale. Ha ispirato tantissimi autori contemporanei, non solo poeti, ma anche grandissimi artisti come Fabrizio De André, Lucio Dalla, i Pooh. Ultimamente ho sentito Arisa, che ha fatto un brano interamente napoletano. Il futuro lo vedo roseo, ma non perché voglio essere ottimista, perché voglio andare un po' controcorrente, perché siamo un poco troppo pessimisti, diciamo con qualche social in meno e con qualche canzone in più.